Richiedo umilmente la vostra attenzione per parlarvi di una notizia passata in sordina e che richiederebbe delle dovute attenzioni e riflessioni, quindi analizzare questa notizia, che comunque anzi per meglio dire se ne è parlato, però se ne è parlato diciamo con il suono della campana della cattedrale del potere. Vorrei che invece le piccole campane suonassero ad unisono per farsi sentire e affermare, quindi vorrei analizzarle insieme a voi per capire di cosa stiamo parlando. Il 28 maggio, pochi giorni fa, è passata alla Camera una mozione ad unanimità per l'introduzione dei mini bot. Di cosa parliamo? Dei mini buoni ordinari del tesoro, cioè dei titoli di Stato sono i bot, che sono quindi dei titoli di debito, perché per chi non sapesse come funziona la finanza pubblica, lo Stato, ed è una cosa barbara, allucinante, per finanziarsi, invece di creare direttamente da sé la moneta che necessita per gestire e organizzarsi all'interno del territorio, quel che fa è creare titoli di Stato, titoli di debito, darli agli investitori, quindi dietro poi un indebitamento e un'obbligazione, da qui anche titolo obbligazionario, per ritornare, quindi si obbliga a restituire quel denaro preso in prestito maggiorato degli interessi. Questo è il funzionamento. Però questi mini bot sarebbero stati senza interessi, diversamente dai titoli di Stato che spesso vengono utilizzati all'interno del mercato, e con piccoli tagli utili per la circolazione, perché l'obiettivo di questi mini bot sarebbe stato quello di funzionare un po' come delle banconote in circolazione, che sarebbe meglio dire statonote in circolazione, che adesso capiremo anche la differenza formale e sostanziale tra la banconota e la statonota. Ebbene, quindi questa era la funzionalità, cioè fluidificare gli scambi, perché oggi siamo carenti di liquidità e in un sistema economico monetario senza moneta, che è il mezzo di scambio per eccellenza, si rompe il giocattolo. Elementare? Chiaro, ci siamo tutti, ok, perfetto. Allora, qui siamo quindi a questa parte. Poche ore dopo, il Ministero dell'Economia e delle Finanze, nonostante questa mozione fosse stata approvata ad unanimità, esce fuori con un comunicato dicendo halt, l'Italia non vuole uscire dall'euro, perché si è paventata pure questa possibilità, a parte la paura e il timore è nato da parte dei mercati internazionali, investitori che speculano su questa condizione quindi di assoggettamento al mercato finanziario, e aggiungendo che non vogliamo utilizzare nessun strumento di finanza alternativa, complementare o così via, che non occorre, quindi sottostiamo a questi finanziamenti correnti e vigenti. Quindi inchiappettateci pure, in poche parole ha detto. Come volete? Qual è la nostra inclinazione? Ditecelo, ci volete così? Così? Come? Più così? Diteci come ci volete. Questo è stato il comunicato. Ora, che un ministero possa anche ritrattare una mozione, perché la mozione non è vincolante, non è una legge, quindi è ammissibile all'interno di un sistema democratico, questo può essere anche accettato, però la non democraticità nasce nel modus come si arrivano a certi processi. Perché tu ritratti? Ritratti perché c'hai un pressing dei mercati finanziari che ti minacciano continuamente. Cioè, questa è mafia, ragazzi. La mafia agisce così, attraverso ricatti, minacce. Così tu ti assoggetti alla mafia e hai paura della mafia. Quando un'agenzia di rating come la Moody's ti arriva e ti dice halt, però voi avete comunque provato a fare qualcosa, quindi vi puniremo. Eh sì, perché a settembre noi rivaluteremo il vostro rating. Ma questa, cazzo, non è mafia. Ragazzi, svegliamoci. C'è un'agenzia di rating privata dove tra i principali azionisti c'è Warren Buffett, che con una mano giudica e con l'altra scommette, ma non è un conflitto di interessi. Agenzie che devono valutare il mercato con l'utilizzo di cosa? Degli analisti della tecnica. Ragazzi, ma il racconto del tecnico disinteressato che cammina tranquillo con la politica che sottomette alla tecnica non esiste. Il tecnico è interessato, non è neutro, non è super partes. E quando il tecnico è interessato e domina la politica, è un tecnico politico che il più delle volte si trasforma in assassino tecnico. Thomas Sankara. Nous estimons que la dette s'analyse d'abord de par ses origines. Les origines de la dette remontent aux origines du colonialisme. Ceux qui nous ont prêté de l'argent, ce sont ceux-là qui nous ont colonisés. Ce sont les mêmes qui géraient nos États et nos économies. Ce sont les colonisateurs qui endettaient l'Afrique auprès des bailleurs de fonds, leurs frères et cousins. Nous étions étrangers à cette dette.
Nous ne pouvons donc pas la payer. La dette, c'est encore le néocolonialisme où les colonisateurs se sont transformés en assistants techniques. En fait, nous devrions dire qu'ils se sont transformés en assassins techniques. Et ce sont eux qui nous ont proposé des sources de financement, des bailleurs de fonds. Allora, questo è il problema. Queste agenzie hanno valutato anche, per esempio, ricordate la crisi dei mutui subprime o il crack della Parmalat? Quelle azioni erano quotate come se stavano in salute. Ragazzi, acquistate perché stanno in salute e hanno portato al fallimento milioni di famiglie, un sistema intero. Perché? Perché dicevano cose non vere, perché loro, e sono state pure scoperte, che prendono pure mazzette, sono aziende private, che fanno profitti attraverso il rating, che vengono anche comprati. E io pago! E io pago! La ciliegina sulla torta di chi? Del conte Mario Draghi, il quale afferma, in merito alle mini bot, che sono una nuova valuta, quindi sarebbe illegale. Il che è divertente vedere un uomo come Draghi parlare di legalità, ma vabbè, lasciamo stare. In questo caso ha ragione, perché i trattati scritti purtroppo prevedono che la politica monetaria aspetta la Banca Centrale Europea, quindi purtroppo fino a quando non stapperemo questi trattati di merda siamo costretti e questi ci parlano di legalità. Non possiamo fare nulla in questo caso, quindi o prendiamo la verità, gli spettelliamo in faccia e diciamo le cose come stanno, o dobbiamo accettarci pure un pirla che ci parla di legalità. La seconda opzione ci dice che, oppure diversamente state creando un nuovo stock di debito perché i mini bot sono titoli di debito, quindi che senso avrebbe? Poi interviene anche qui, ti faccio una piccola parentesi con Nicola Zingaretti, che vabbè, già il fatto che è inficiato dal segretario di essere il segretario del Partito Democratico. Partito Democratico che con consulenti Goldman Sachs e tante altre forze di quella finanza speculativa, e che, vabbè, diplomato in odontotecnica, quindi chissà quanto ne capirà di economia, che ti dice il minibot è una truffa, perché volete creare altro debito. Ma Zingaretti e Draghi, voi due che siete così sensibili al debito, ma che cazzo dormite quando c'è ogni giorno quella forma debitoria barbara dove paghiamo gli interessi? I minibot non avevano interessi. E c'era una logica di debito come giroconto di partita, dove la pubblica amministrazione pagava dei debiti con imprese e famiglie italiane per girocontarla e per creare una stato nota da mettere in circolazione per fluidificare gli scambi, diversamente da quel debito che giornalmente ci inchiappettate, dove paghiamo gli interessi con lo spread che sale, con le speculazioni, perché così non abbiamo neppure credibilità, quindi abbiamo un interesse superiore da pagare. Poi arriva la Commissione Europea e ci mette pure spalle al muro con infrazioni da pagare con sanzioni pecuniarie di miliardi di euro. Ma non vi fate schifo? Che bella mutualità e solidarietà che avete in Europa. Vergognatevi. Poi invece di porgere la mano ammazzate. Cioè voi dite a una persona che ha un ginocchio fratturato, corri e fai 100 metri in 5 secondi. Voi siete dei malati criminali. Cioè questa è l'Europa. Ma gli europeisti che fanno? Dormono? Sono realmente così incapaci di intendere e di volere? Ragazzi, svegliamoci, perché le chiappette sono nostre. Quindi afferma questo, quindi è spiegato anche il mini bot in questo senso, il perché del debito è debito. C'è un debito che è debito veramente quando tu ti indebiti con investitori stranieri che lì ti speculano con interessi. C'è un debito diverso internosto giroconto di partita che può venire tra Stato e Banca d'Italia, tra Stato e imprese e famiglie italiane. Stato italiano, imprese e famiglie italiane. Chiaro? Poi c'è una terza opzione però che sarebbe ancora più efficiente, ancora più veritiera, vera, sincera, che porterebbe alla luce del sole la verità affermata, chiara per tutti. Quello che vedete alle mie spalle si chiama biglietto di Stato a corso legale. Biglietto di Stato o Stato nota sarebbe un biglietto, diversamente dalla banconota o nota di banco creata dalle banche, creato direttamente dal poligrafo dello Stato, che stamperebbe una statonota con un valore scritto riportato e la metterebbe direttamente con una differenza sostanziale e formale che non pagherebbe interessi a nessuno. Perché deve pagare interessi passivi a chi poi ci specula sopra? C'è una cosa barbara, è chiaro ed elementare. Quindi
Questa è la terza opzione, Mario Draghi. Tu che dici che non ci sono altre terze opzioni, e sono molto chiare e evidenti, e te le spiego anche con questo disegnino fatto per bambini di prima elementare, che anche loro capirebbero. Un sistema creditizio che è insostenibile senza la moneta statale, perché laddove tutto è credito si creano rapporti debitori. La Banca Centrale Europea dice che fa politiche espansive accomodanti, gira al mercato bancario. Il mercato bancario allo Stato, alle imprese e alle famiglie presta, non è che dona, presta con interessi superiori, prende all'ingrosso allo 0, di interessi, poi innalza con un plus valore di interessi allo Stato, alle imprese e alle famiglie, e trasferisce buona parte invece ai mercati finanziari, dove più che altro, più che prestare, investe, perché è collegata a quel mondo finanziario. Quindi cosa abbiamo? Stato, imprese e famiglie che hanno le pezze al culo, perché è molto chiaro e facile da capire, è bassa logica, è un assurdo logico nel quale ricadiamo, matematico, fisico, perché se tu mi presti una quantità ma voi ritornate una quantità maggiorata più gli interessi, tu quello che fai è ridurre la quantità monetaria all'interno del sistema. Semplice, perché stai chiedendo un trasferimento di moneta superiore. Questo trasferimento avviene poi nei canali finanziari, e da qui si vedono Stato, imprese e famiglie con le pezze al culo, sistemi banco-finanziari che invece hanno iperinflazione, iperliquidità, che poi nascondono attraverso camere di compensazione, dark pool, vasche oscure, e paradisi fiscali e così via, e si fingono malate, che sono indebitate e che è un sistema che non funziona. No, siete dei criminali miserabili e mafiosi per questo semplice motivo che vi ho illustrato con quantitativi e semplificativi per bambini di prima elementare, che mi auguro che voi capiate. Poi, detto questo, ti metto pure davanti una tesi. 5 anni e 2 mesi fa circa, il 14 aprile 2014, il sottoscritto discuteva all'interno della facoltà di economia di Pavia una tesi dal titolo Signoraggio bancario e sovranità monetaria. Capito? Signoraggio bancario, per chi non sapesse, sono i redditi monetari che creano questi maledetti quando creano denaro. Per questo loro non vogliono la moneta statale, perché loro utilizzano lo strumento di diritto sociale per specularci. Cioè c'è chi ci guadagna con la costruzione di un mobile, c'è chi ci guadagna con la costruzione con la creazione, non so, di scarpe, non so cosa, c'è chi ci guadagna con la creazione e la stampa della moneta. Ma se la moneta è un mezzo di scambio e serve come misura di valori, non potete mercificarla, renderla scarsa per incrementarne il valore e fottere acquisendo, prelevando, espropriando valore altrui, creato col sudore della fronte in questa maniera. Siete dei miserabili mafiosi. E ho spiegato l'importanza della sovranità monetaria per uno Stato per fuoriuscire da questi dettami finanziari, da questi usurai criminali. Ok? Questo è chiaro ed elementare. E con questo io vi saluto, spiegando a tutte quelle persone che non hanno ben compreso lo stato delle cose, e anche a chi si è prodigato per i mini bot: parlate chiaro, dite la verità, perché senza di questa non andiamo da nessuna parte, così che magari anche le altre persone possano capire. Purtroppo, siccome a me non inviteranno mai in televisione, perché non sono un economista da salotto, ma un economista da strada, che dice purtroppo la verità, ecco, io vi saluto con una bellissima maglietta, che poi è il problema, il cancro politico, economico e sociale, che deve essere chiaro a tutti gli italiani. Questa qui, euro dittatura. Prima lo capiremo, meglio sarà per tutti. Un saluto da Fabiuccio Maggiore, e diffondete queste informazioni, vi prego.